È uguale essere diversi colori. Benvenuti in mezzo al mare. Oggi vi racconterò della storia della mia cara balena Braggiat. Lei era una balena blu un giorno quando si svegliò e diventò sempre più rosa. E hanno incominciato a chiamarla Pinksy. Ciao, sono Pinksy. Pinksy era molto triste perché era grande. Pinksy si sentiva molto triste perché si sentiva diversa. E stava sempre seduto in fondo al mare. Ma un giorno arrivò il mio piccolo gambeletto Abraham. Perché sei così triste? Parti per un viaggio. Sì, parto per il tuo viaggio. Parto per la tua ventura. Parto per la tua ventura. Quindi, Pinksy starti il tuo viaggio. E finalmente, Pinksy gets to Porto Lico. Pinksy mette il fantastico bambino Armando. E finalmente, Pinksy è arrivato al Galecocos Island. E si mette Boobie. Ciao, sono Boobie. Check out my feet there. Oh, wow! That's an amazing feet! That's our blue! In the Galapagos Island, she made the fantastic coin. Pinksy ha visto tanti che esci. Ora ha capito che è uguale essere diversi con me. La mia parte, doveva ripiegare la giocismo sincera. Ma una parte, doveva ripiegare la giocismo, perché le capellano è divino di cui avrezzata lo scattare la giocismo. Questa inizia. Questa inizia che ha visto un giocismo. Questa inizia a casa. Se a volte ha visto un giocismo. Inizia di più, hoti. Ricciamo a stare. Pagla! Questa è un giocismo-pagliari. Questa inizia da Fan animola Grazie a tutti.